Pagliarino Peppino Pagliarino Giuseppe Da tutti incunnessi tutti per il Peppino di Aymas Di Aymas, ecco E sei no? Ambele sì C'è una lettura Si zura E che le vasi? 27 E ieri va in famiglia? Ieri, quando mi ricordo di me, era il mio papà, il mio nonno, il mio papà e il mio mamma E poi sono un mario, ieri a me fumo, e adesso erano ancora due anni adesso Ah ti eri figli unici? Gli aveva due sorelle Ah ti avevi due sorelle? Più che me vai subire Ah sì Sì E siamo sempre stessi Sempre stessi E la scuola dove aveva? E la scuola aveva tre anni Ah non aveva tre anni E aveva una macchina quarta elementare E mi era mai foste lì Ecco Perchè ancora aveva due tre anni E a quel tempo lì S'avessimo in un'impiegazione E aveva semplice Forse trovare La scuola aveva da soli E certo E poi mi piaceva Sì sì Mi piaceva e mi piaceva anche adesso Mi stava finché perci Credi più Ebbene sì, cosa avevi? La campagna? Avevi il bestie? Sì sì Ma sempre via E la campagna E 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 fino a Trelupe. Ma quel tempo lì, a quel lato, fa 25-35 minuti di sole, gli hanno tanti che faccia. Sì, sì. E boh, il mattino... Eh, allora andavi a scorrere a treze, andavi a scorrere a treze, logicamente, a pè. Oh, c'è! E avevo delle calsogne, c'è proprio... E manchi erano queste sfantoglie, queste rasterrate, andavo a scorrere tre o quattro mesi con il succhio. Sì, proprio. Eh. E poi scappessero, più io, piavo un po' più. Se non più io, quelli che andavo qua, bagnavo più che vanno. Se qua scambiavo. Ci fai cura gli anni, gli altri... Sintiaburgò gli avevano, gli altri giù, gli altri... Sintiaburgò, fino agli anni cinquanta, più o meno, ho subito a baguare. Gli ero cinque famiglie. Gli ero... noi... la porta che sono entrata adesso. Eh. Noi stavo... gli ero dall'indesso. E si... gli ero al fratello di mio nono. Ah, capito. Capito. Gli ero tutti i due diretti della porta della scuola, di su. Si. E il mio nono stava da scuola su, e il suo fratello stava da sì. De sì. E gli ero trai, ma giù è. Un, che era ma giù è, del fronte al mio nono. C'è così. E due, ma giù è, che c'è lì, che dà sì. C'è lì.